amici, benvenuti sul canale. Allora, video molto particolare perché ci sarebbe da parlare per almeno 3 ore, ma non lo farò per non annoiarvi e soprattutto c'è tanto da ascoltare dopo, per cui non voglio rubare spazio a quello che sarà proprio il contenuto principale del video stesso. Allora, voi avete imparato ad ascoltarmi sia come cantautore sia come colui il quale accompagna con le sue canzoni e le sue note musicali alcuni poeti, tra cui faccio un esempio su tutti, Roberto Tantillo. Ecco, se ciò è accaduto è solo per un semplicissimo motivo, che diversi anni fa conobbi una poetessa scrittrice italo-polacca di nome Isabella Teresa Kostka. E Isabella credette subito nelle mie qualità, credette nella mia musica, diventammo anche buoni amici e lo siamo tuttora, tanto che i contatti non si sono più persi, da allora a oggi non si sono mai persi. Adesso lei non sta in Italia, però comunque c'è un fitto rapporto di scrittura, insomma, di scambio di idee, di scambi d'arte, di scambi di vibrazioni. Ecco, così come quando lei era qui. Ecco, io grazie ad Isabella ho cantato in posti pazzeschi, mi viene da pensare a un castello davanti a un principe, insomma, quindi per non parlare di altre librerie prestigiosissime di Milano e non solo, cascine diventate per magia luoghi come dire, di cultura. Ho veramente cantato in posti incredibili, mi ricordo anche un open space nella periferia di Milano, se non erro, questa cosa non la ricordo, comunque c'era un grandissimo open space che fu dedicato e allestito all'arte. Insomma, Isabella creò una fitta rete di artisti che si conobbero e diventarono tutti amici. Questo fu un regalo meraviglioso per me, che ho sempre faticato, come ben sapete, e chi mi conosce lo sa, a sgomitare nel mondo della musica, ma ecco, Isabella credette in me e io non smetterò mai di ringraziarla. E detto questo, da poco è uscito un libro, adesso ve lo faccio vedere, che si chiama Pantarei. Ecco, adesso ve lo faccio vedere. In questo meraviglioso libro c'è tutta la poesia che Isabella ha raccolto e l'ha tradotta in lingua polacca affinché i nostri artisti siano conosciuti anche in altri paesi. E questo è un gesto nobile, non si può altro che chiamare gesto nobile. Tra l'altro all'interno, nelle prime pagine di questo libro, ma non voglio spoilerarvi troppo, anzi vi lascerò i contatti di Isabella Teresa Kostka nel caso in cui vogliate contattarla sul suo profilo Facebook per averne una copia. Ecco, se vorrete scrivete ad Isabella e Isabella sarà ben lieta di fornirvi tutti i mezzi per poter acquistare questo preziosissimo libro. Ecco, dicevo, nelle prime pagine di questo libro c'è anche uno stralcio di una mia canzone inedita che farà parte del nuovo album che come sapete è in lavorazione, e sono felice di avergliela donata. È la prima persona a cui ho dato una canzone nuova e non poteva essere altro. Io di Isabella mi fido, di Isabella ho una gran stima, sia come persona sia come artista, per cui ho voluto fare questa cosa che non avrei mai fatto, perché io sono gelosissimo, quasi in maniera maniacale delle mie cose, per cui mai e poi mai sarebbe uscito dal mio cassetto di canzoni inedite un testo. Ebbene, l'ho fatto e voi potete immaginare benissimo il perché. Se l'ho fatto è perché, ripeto, c'è tanta stima. E nulla, io adesso sotto qui in descrizione vi lascerò il profilo Facebook di Isabella Teresa Kostka in modo tale che possiate contattarla nel caso in cui vogliate appunto acquistare questo libro e fare di questo libro un dono prezioso. Detto questo, quello che seguirà sarà una serie di poesie lette da Isabella e poi saranno intervallate con brani miei. La formula non cambia, poesia e musica insieme, però questa volta ho voluto farlo virtualmente, un po' come quando si faceva nel periodo Covid. E anche in quel caso, ecco, i contatti non furono mai cessati, anzi si intensificarono. Ricordo che proprio in questo studio avevo la telecamera là e in qualche modo mi riprendevo e mettevo in onda
le, le poesie, insomma, di Isabella. C'era una rubrica fissa settimanale del venerdì, dove si appunto mettevano in onda poesie di diversi artisti, alcuni dei quali sono presenti in questo libro. E poi c'era mi pare fosse il mercoledì, un giorno dedicato a me e ad Isabella. Ecco, e proprio il mercoledì eravamo qui dentro, virtualmente, a condividerci l'arte. E ho voluto fare un po' un rewind di quel periodo, per fortuna privo di Covid, ma un rewind di questo periodo, forse per avvicinare i due paesi, avvicinare le due menti, avvicinare i due, i due orizzonti che vedono poi l'arte nella stessa maniera, pur essendo due culture completamente diverse. Io lo dico sempre che la poesia e la musica d'autore, per quanto ci si sforzi clamorosamente di accostarla, ma non c'entra assolutamente niente. E questo ovviamente è il mio parere. Ebbene, lascio la parola alla poesia e alla musica, e vi invito però prima a iscrivervi al canale, attivare la campanella, a condividere questo video e a contattare Isabella Teresa Cosca nel link in descrizione qui sotto. A presto! Ciao carissimo Corrado, ti ringrazio per questo invito all'appuntamento poetico virtuale, un pochino online, perché è da tanto tanto tempo che non ci vediamo e non ci sentiamo. Ne sono veramente felice e onorata, perché ogni momento di condivisione poetica, di trasmissione musicale, teatrale, abbellita coi versi poetici, è sempre grande emozione e sprofonda veramente negli abissi del cuore e dell'animo, anche se sono un po' distante in questo momento. Ti sono molto grata per questo invito e, come ben sappiamo, tutto pantare, tutto scorre, tutto passa. Forse passerà anche quel momento della mia assenza, della solitudine poetica, artistica, mancanza di eventi, chissà. Speriamo di riprendere qualcosa a breve, di incontrarci e di abbracciarci veramente di nuovo dal vivo, non solo virtualmente come lo faccio adesso. Per questo ho scelto per quella serata un paio, tre, forse quattro poesie appena pubblicate nell'antologia internazionale bilingue a mia accurata traduzione, proprio intitolata Pantare. Questa antologia si trovano anche alcuni artisti presenti spesso davanti allo schermo durante eventi del nostro carissimo Corrado Coccia. Sto parlando di Roberta Tantillo e proprio dello stesso Corrado Coccia, presente anche nella nostra antologia. Allora ti ringrazio ancora una volta per questo invito e adesso, fra un attimo, diamo la voce alla poesia. Pantarei. Tutto scorre, come l'acqua del rubinetto, gocciola e cola tra le dita, la vita, la gioia e il timore. Lava i nostri giorni nel calendario e le otturazioni in bocca. Il sorriso non è lo stesso di ieri e lo sdentato domani deriderà i ricordi. Vale la pena combattere? Forse sarebbe meglio sedersi in panchina, attendere che passino la menopausa e un altro colpo di calore, perché siamo in piena estate, anche se l'autunno avvolge il corpo e i segni appassiscono, o forse soltanto un ramo la cui nudità predice l'inverno. Tutto passa, lasciando il maggese alle spalle.
Lì son fari e binari, venti australi, lunari, mare, sui, tam, tam, sui di dam, tam, tam. C'è il frastuono dell'urlo mediatico, la dottrina e la sua nobiltà, c'è la bruma e il chiarore salvifico di chi è complice e deve scappare, sui, c'è la pioggia che cade metodica, monotonico il suo tintinnio, per gli amanti diventa melodico, una spada se bagna un addio, sui, sui di dam, dam, dam. Mani operose, storie amorose, quello che c'è sta qui. Corpi setosi, frutti succosi, quello che c'è sta qui. Forse la vita è un altare, colmo ed adorno di sole. Torte imburrate, noci sgusciate, quello che c'è sta qui. Braccia accoglienti per i perdenti, quello che c'è sta qui. Vivere in fondo e campare senza per questo bruciare. C'è il lavoro poetico ignobile, quell'ignobile labile idea, quell'ossimoro acerrimo effimero che non viene e ti manda in apnea, sì, tam, tam, sui di dam, tam, tam. C'è quel libro piegato nell'indice, il silenzio e la sua dignità, quotidiani nostalgici e ipocriti che davvero non san conquistare, sui, tam, tam, sui di dam. Mani operose, storie amorose, quello che c'è sta qui. Corpi sedusi, frutti succosi, quello che c'è sta qui. Forse la vita è un altare, colmo ed adorno di sole. Torte imburrate, noci sgusciate, quello che c'è sta qui. Braccia accoglienti per i perdenti, quello che c'è sta qui. Vivere in fondo e campare senza per questo bruciare. Cogli il frutto dal ramo dell'albero, non cercarlo laddove non c'è. Questa vita si vive in un attimo, cogli l'attimo e fallo per te, sui, tam, tam, sui di dam, tam, tam. Questa seconda poesia sarà dedicata a mia madre, scomparsa nel mese di luglio del 2024, dopo una lunga malattia oncologica. Vorrei leggere questo testo in versione bilingue. È breve, ma per me molto importante. A mia madre. Ho chiesto agli alberi: dove vai, madre? E sono ingialliti come la tua pelle. Sei il caffè amaro che mai più con te berrò. L'oscurità avvolge il mondo come un cappotto troppo largo per te. E mi mordo le labbra nonostante il telefono squilli, perché qualcuno vuole dirmi
che tutto in qualche modo passerà. Moi matce pytałam drzewa, dokąd odchodzisz, matko? I pożółkły, jak twoja skóra, jesteś gorzką kawą, której z tobą już nie wypiję. Mrok ogarnia wszystko, jak płaszcz dla ciebie zbyt duży. I przygryzam wargi, chociaż telefon dzwoni, bo ktoś chce mi powiedzieć, że jakoś to będzie. Io son debitore di gioie che non saprei più come ridarvele. Ora son qui a chiedere in prestito l'allegria. Ora il mio cavallo non corre più, sotto le mie gambe tu non ci sei, quando facevi il gesto di buttarmi giù. Senza ali non si vola. Io l'inquisitore dei miei, perché la fatica dura di vivere, quella tua mano magra e sicura su di te. Io trovavo il cielo tra gli angoli, scrivevo frasi sui petali, senza più salvagente mi facesti andare. Senza il fiume non c'è il mare. Ricordo il giorno in cui mi fidanzai, c'era quel ghigno sottile, per non parlare del giorno in cui poi morsi l'orecchio a papà. Era un'estate a Sanremo, lui cadde catti con lui, era vicino a quel gran teatro, vedrai che ci arriverai. Ricordo il giorno in cui io ritardai, mi credevate in crociera, telefonaste a Daniela che poi non mi filava già più. Mi raccontaste storie dove vincevo io, ora il nemico è giusto ad un passo, il nascondiglio non c'è. Io son debitore di fremiti, ricevetti libri di favole, il mio ricordo un faro per l'oscurità. Io cantai, suonai, voi il mio pubblico, ora senza pubblico griderò che senza ali il volo è un veto per volare. Senza il cielo non si vola. Ricordo il giorno in cui mi fidanzai, c'era quel ghigno sottile, per non parlare del giorno in cui poi morsi l'orecchio a papà. Era un'estate a Sanremo, lui cadde catti con lui, era vicino a quel gran teatro, vedrai che ci arriverai. Ricordo il giorno in cui io ritardai, mi credevate in crociera, telefonaste a Daniela che poi non mi filava già più. Mi raccontaste storie dove vincevo io, ora il nemico è giusto ad un passo, il nascondiglio non c'è. Basta
basta più scuse per me. Io son debitore di gioie che non saprei più come ridarvele, anche senza volare io camminerò. Un'altra poesia, stavolta dedicata alla mia amata Calabria, ancora senza fine. Di quella terra ricordo il sole e il sapore del vino dissolto nell'esofago, come olio sulla pelle quando lo sbuffo dello scirocco incendiò le viscere e la giovinezza fu bloccata nel tunnel, nell'ingorgo verso i sogni. Esisto e non passo, anche se me ne vado, e la mia voce vibra al vespero come un bagliore di luce del faro sul mare. Sono una pagina di diario, ancora senza fine. Proseguo con la lettura, un'altra poesia dedicata. La leggerò versione bilingue perché mi è molto cara, per motivi molto personali. All'uomo azzurro. L'oceano ha il tuo nome, mentre nelle vene scorri, plasmandomi come fossi schiuma di quella risacca nell'inquieto andirivieni che consuma e mai sazia i miei vuoti, incostante di te mancanza. E il cielo porta il tuo nome, mentre mi fondo col tuo respiro, spiaggiato dove la vita ebbe inizio. Dla błękitnego mężczyzny. Ocean ma twoje imię, gdy płyniesz w żyłach, kształtując mnie jak piany wiecznie niespokojnych pływów, co konsumują i nie nasycają pustki tej ciągłej za tobą tęsknoty. I niebo nosi twe imię, gdy stapiam się z twoim oddechem, spoczywającym tam, gdzie zaczęło się życie. Ricordo il cielo degli occhi tuoi blu, quel tuo richiamo d'amore, presi i tuoi fianchi per stringerli a me e ne sentì il tuo calore. Misi su un foglio la scena che tu mi raccontasti in sonetti, furono d'inchiostro i tuoi tratti tracciai, dolci episodi a fumetti, stesi il tuo corpo tremò, gelidi artigli, i tuoi sguardi e i tuoi no. Luna, tu testimone di noi, ci riempi
occhi e il vento parlò. Non fui geloso di chi ti si offrì, fui solamente furioso e perciò ti chiesi danni, dannato mio amore. Ricordo il giorno in cui tu andasti via, furono lacrime amare, amare un mare che me storretrò, spinto dal nord e dal grecale. Scrissi per te una canzone, ma tu non la imparasti a memoria. Fu la memoria che presto andò via per dare spazio alla noia. Stesi il tuo corpo tremò, gelidi artigli, i tuoi sguardi e i tuoi no. Luna, tu testimone di noi, ci riempi gli occhi e il vento parlò. Non fui geloso di chi ti si offrì, fui solamente furioso e perciò ti chiesi danni, dannato mio amore. Ti chiesi danni, dannato mio amore. Navigando, abbiamo raggiunto finalmente il nostro porto finale, la destinazione e purtroppo la conclusione di questa serata poetica, musicale, per me molto commovente. Ancora una volta ti ringrazio moltissimo, caro amico, per l'invito e per il tempo passato con me e dedicato alle mie poesie. Ringrazio anche a tutti voi per essere stati con noi, con me e con l'arte. Per incorniciare questa serata e concludere il nostro appuntamento, leggerò un brevissimo testo intitolato proprio Eppure finisce. Eppure finisce, come una goccia caduta a terra. Ogni vita sia torbida che pura e non lascia che uno spruzzo di immagini remote sulle pupille orfane di chi rimane. Grazie mille. Grazie e buona serata. Buonanotte a tutti. Alla prossima volta. Ti suono una fiaba vicino al camino, così le parole ti scaldano il cuore. Ti suono una fiaba pensando alle stelle, così ti potrai ricoprire di quelle. Ti suono una fiaba così tutto uguale, almeno al risveglio la puoi ricordare. La suono pian piano in punta di ali, un volo leggero tra mille gabbiani. Da qui non me ne andrò, solo se tu chiuderai gli occhi. Ti suono una fiaba che narra di un vento che soffia leggero e ti spinge lontano. Ti suono una fiaba che sembra una nenia, oppure una nenia che suona da fiaba. Ti
suona una fiaba di mille colori, da quello più tenue a quello del sole. Ti suona una fiaba giocando coi versi, lo vedi anche grandi, son come i bambini da qui. Non me ne andrò fino a che tu chiuderai gli occhi. Ti suona una fiaba, adesso è già tardi, è meglio che spegni la luce del sole.